che a Roma sotto la luna non canti più. Gli stornelli, le serenate de gioventù. E il progresso t'ha fatta grande, ma sta città non è quella ando se viveva tant'anni fa. Più non vanno gli innamorati per lungo tevere a rubasse li baci a mille lì sotto l'alberi e li sogni sfogliati all'ombra d'un cielo blu. Ricordi del tempo bello che non c'è più. In questa canzone, scritta nel 1947 da Luigi Luciano Martelli e Mario Ruccione, si ricorda con nostalgia una Roma ormai sparita, cancellata dalle profonde trasformazioni urbane del ventennio fascista, che oltre a modificare la fisionomia della città con l'abbattimento di interi quartieri, provocarono anche la frammentazione del tessuto sociale che in essi era radicato, trapiantandolo nelle zone periferiche della città. Insieme alla vecchia Roma scomparivano non solo le sue tradizioni e i suoi valori, ma anche, ed è quello che più ci riguarda, le sue canzoni. Canzoni che il più delle volte si legavano al quartiere, al luogo o addirittura alla strada in cui l'autore viveva. Poiché per il romano di allora il rapporto e l'identificazione con il proprio rione era viscerale e superiore anche all'appartenenza alla stessa Roma. Ed è proprio alla riscoperta dei luoghi, dei personaggi e delle canzoni della tradizione popolare romana che vi condurremo in questo nostro viaggio, cercando di ricostruire i motivi ispiratori di alcuni tra i brani più belli e significativi e recandoci nei posti in cui essi presumibilmente vennero ambientati. Ve li riproporremo come furono originariamente scritti.